Odestro, Mia Bella, Marino, Ringali, Chiavola, Chiavacqua, Morando, Federico, Agosta, Focalezza, Fisca, Stefanacco, Padola, Leggo, Antochi, Fornaro. Perdiamo la possibilità di cloro, che ero consigliere, per colori quattro, la necessità, capito? Questa è un problema, altro che opposizione. E giochiamo, giochiamo, giochiamo. Vieni qua, vieni qua. Guarda, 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 guarda. Maria Peppe, ti prego. Sarò, stacca, Sarò, stacca. Quando sei advertising, pare, sei assente di uscire da Davide? Non faccio dubbio, non faccio d'arte, ho avuto tutta la vista. E che si sente? Io non so che seppre aUngalo. Che bands. E che pasском? a 714 numero regale garantito. Passiamo al primo punto all'ordine del giorno.